7 passi per arrivare a te ovvero la strada maestra per trovare dio libertà vento guida sprona allontana avvicina assecondalo abbandonati libertà tutto ciò che facciamo è solo una strada per conoscersi meglio pensare crea la griglia agire crea la strada senza giudizio parli scrivi dipingi balli per il puro piacere di essere e scoprire chi sei farlo uccide i rimpianti senza giudizio senza rimpianti hai una possibilità di vedere chi sei grazie a tutti